Il progetto Dementia Friendly Conegliano, questa sera ci sarà l'ultimo incontro formativo di quest'anno per i Vigili del Fuoco e tutte le altre forze dell'ordine. Per scelta è stato fatto qui in caserma per far vedere come la città sia vicino a questa problematica. Vogliamo togliere lo stigma, far capire che i malati e le famiglie non sono da sole, ecco perché il gruppo promotore formato dalla Fondazione Sant'Augusta, dal Comune di Conegliano, dal gruppo Associazione Familiari Alzheimer di Conegliano, da il dottor Losigo, rappresentante dei farmacisti, e il dottor Antoniazzi si sono uniti per proprio fare rete in questa comunità solidale alla malattia, e questa serata è una serata dove insegneremo e parleremo insieme di questo problema. Come Comune di Conegliano stiamo portando avanti il progetto con molto entusiasmo, sia il sindaco che tutta l'amministrazione crede in questo progetto, e a Natale faremo delle iniziative comunque che servano appunto per includere e far partecipare anche le persone appunto che sono affette da questa malattia, e pensiamo che in futuro riusciremo a fare veramente grandi cose, a tramutare in realtà quelli che adesso magari sono dei sogni parzialmente realizzati. Il ruolo delle forze dell'ordine è sicuramente un ruolo di rilievo, di autorità all'interno della cittadinanza, quindi è un punto di riferimento per tutti. Per questo motivo potrebbe capitare loro di affrontare delle emergenze che coinvolgono anche anziani con un inizio di demenza, di deterioramento cognitivo. Quindi è importante per loro sapersi approcciare nel modo più adeguato per riuscire a gestire l'emergenza, riuscire a gestire anche le situazioni di panico e di difficoltà che può affrontare l'anziano e anche gli altri cittadini che chiedono l'aiuto. Cercando di rimanere il più possibile calmi, parlando con un ritmo di voce lento, un tono basso, cercando di portare pazienza e di ascoltarlo, di accogliere un po' quello che ci dice, anche se ci sembra strano o che non sembra molto realistico. Però molte volte la paura che vivono queste persone è vera, e quindi noi dobbiamo accogliere quella. La dottoressa Bortolomeo Elena ci aveva proposto questa cosa, l'abbiamo ritenuta validissima perché noi lavoriamo per il soccorso e ci troviamo a volte di fronte a delle persone che hanno bisogno. In questo caso la demenza senile non è facile a primo acchito capire cosa come, e queste serate sicuramente servono a darci quella cultura, quelle notizie base per come capire, affrontare e capire una persona se è malata e quali possono essere i metodi, come noi dobbiamo comportarci e agire. Insomma, ecco, questo è il senso di quella serata fatta ancora ad aprile di quest'anno. Adesso abbiamo voluto ripeterla, la cosa si è incrementata, ci sono questa sera 4 psicologhe e abbiamo ritenuto di farla qui al distaccamento perché coinvolgendo tutto il personale del distaccamento, aggiungendo il personale di Viterbo Veneto e quello di Gagliardini, coinvolgendo anche chiaramente le forze dell'ordine del territorio. L'emergenza e la demenza nel momento in cui ci troviamo coinvolti nella società, nel mondo di tutti i giorni, a incontrare persone in difficoltà che per le loro fragilità cognitive non trovano lo spazio, no, di vita nella comunità. Allora l'emergenza diventa ripristinare la solidarietà sociale, ripristinare la sensibilità, in modo che tutti, anche nelle loro difficoltà, siano inclusi nel gruppo, nella città, nella comunità e nelle famiglie. Non è importante fare diagnosi, diciamo, al semaforo, no? Fermi, individuando magari un anziano in un momento di difficoltà e quindi iniziare a immaginare di dover capire se ha la demenza o meno. Ci sono dei segni ovviamente, ma nel momento in cui ci troviamo di fronte a qualche situazione di cui notiamo la fragilità, il senso di sviluppare il pensiero solidale è quello di osservare, cercare di capire come poter essere utili, provare ad avvicinare la persona con delicatezza, con rispetto, quindi indipendentemente dal motivo che la rende fragile in quel momento, magari confusa, disorientata, il senso è farmi attento al bisogno dell'altro, che
posso notare, insomma, anche vicino, anche per strada o durante un mio momento di lavoro, può aver bisogno della mia cura, e avere il rispetto di avvicinarmi e capire se e come posso essere utile, e laddove però la persona potrebbe anche sentirsi invece in difficoltà a causa di questo mio intervento, di questa mia presenza, lasciare con calma, allontanarmi e, se è il caso, chiamare proprio le forze dell'ordine che, come in questa circostanza, cerchiamo di formare proprio per poter intervenire con maggiore competenza e supporto al cittadino.